Vittoria e aggancio in classifica. Operazione doppia, quella che compie il Bitonto ai danni della Sud-Est Locorotondo, anche se la formazione di Dermidio avrebbe meritato almeno un pareggio. Padroni di casa più brillanti in partenza, con la girata di Chisena che Turi blocca senza problemi, più efficaci al dodicesimo con il tapin vincente di Cannone che anticipa tutti di testa su azione di calcio d'angolo. Alla fiammata iniziale del Bitonto non fa seguito la reazione immediata della Sud-Est, anzi per 20 minuti la gara si affievolisce e solo nel finale di tempo bisogna registrare un paio di tentativi di Modesto sui quali si fa trovare attento Turi. Episodi ai quali questa volta reagisce la squadra di Dermidio, che prima del riposo si rende pericolosa con l'incursione di Ventura sulla quale chiude Martellotta, mentre la conclusione a rimorchio di Piperis serve al portiere Rana per non restare spettatore non pagante del primo tempo. Ventura e Piperis si ripetono nel recupero con il colpo di testa del primo che si stampa sul palo e il tapin del secondo da 0 metri mancato in maniera clamorosa. Episodi che confermano il risveglio della Sud-Est in un secondo tempo più propositivo. Ci prova San Girardi dalla distanza, poi Errana a deviare quel tanto che basta la traiettoria velenosa di Marino Faliero direttamente da calcio d'angolo. Il Bitonto supera indenne il momento e anzi crea l'occasione per il raddoppio con Modesto, sul quale è strepitoso il riflesso di Turi che si ripete ancora su Modesto scegliendo i tempi giusti per la chiusura. La gara sale di tono e la Sud-Est prova a riagguantarla con la girata di San Girardi che sfiora il palo e l'iniziativa di Lanave fermato da Martellotta lotta al limite dell'area di rigore senza che l'arbitro intervenga. Nel finale è ancora la Sud-Est a creare le occasioni per un pareggio che non arriverà. Turitto si allunga la sfera favorendo l'intervento di Rana. Ventura apre troppo la conclusione di piatto destro mandando alto. Poi ancora Rana smanaccia quel tanto che basta la punizione a giro di Lanave. I 3 punti vanno al Bitonto. Alla Sud-Est restano solo gli applausi.